mi ricordo niente, te l'ho detto, non mi ricordo niente di questi ultimi 3 anni che ho fatto. No, ma mi capisci quando parlo, scusa? E certo che non piscio quando parli. Cioè, questo è l'attore, oh. Mi capisci quando parlo, capito? No, questa me la segno per lo spettacolo. Ha detto ciao. Senti, io vorrei un... Ciao. Allora, fotografinato e mezzo da combinare. Gasata a temperatura ambiente. No, io... Oh, fai tu. Ma che so? Ma che so? Sì, sono io. Che so? Sono Che cazzo sono? Allora, ma stai camminando? te l'ho detto. Cazzo fai? Te l'ho detto, sono Scoppia verde, sai? Pronto? Pronto? Non c'è bisogno, no, non urlare! Tu gli regali una camicia coi baffi e io una cravatta di chicca. La Eusia. Quando eravamo giovani noi, allora sì che si divertivamo. In tempo di guerra a fare gli scherzi. E allora? E ci prendevamo uno che magari che non era proprio sardo, capite? Lo prendevamo e gli dicevamo: prova a dire Ciciri. Se non ci riusciva gli offrivamo fichi d'Indie. Il giorno dopo ci ritrovavamo in bagno, tutti quelli che avevano fatto lo scherzo, a sentire le urla di quello lì. C'era una volta una bambina di nome Fiammetta che era andata nel bosco per prendere dei fiorellini alla zia Clotilde, sempre nel bosco con Edoardo. E Fiammetta dice: e tu chi sei? No, chi sei tu? No, tu, no, tu. Dopo altri 20 minuti. Signor Tonino! Buonasera. Buonasera! Piacere! Piacere mio. Sono Gabriele Corso. Gabriele, Sì, mi fa piacere. anche a me. Lei non può immaginare il piacere che mi fa di conoscerla personalmente. No, non me lo posso immaginare. L'importante è che sia una brava persona, che sia bella dentro. Non l'ho capito? vista, dentro no. No, bella Non dentro. mi porta alle lastre settimana prossima, ha detto. Ah, Roberto! Ma sei tu? Ma non mi hai riconosciuto? Sono Babbo! Sì! Ma disgraziato! Non ti capisco! Non ti capisco! Mettilo da una parte adesso che stiamo parlando! Ci avrebbe il cane in bocca, no? Ah, il cane in bocca. Dai, dimmi! Taglialo il cane! No. Taglialo che no! No, il cane. Che intero non ci scende! No, nel senso di... Strozzalo! Strozzalo prima di tagliare, non tagliarlo vivo!